Questa è la tua vita se qualcosa non ti piace cambia se il tuo lavoro non ti piace lascialo Se non hai abbastanza tempo smetti di guardare la televisione e staccati dai device Se stai cercando l'amore della tua vita fermati Loro stanno aspettando te per quando inizi a fare le cose che ami Smetti di analizzare Fai quello che ami e fallo spesso tutte le emozioni sono fantastiche Quando mangi apprezzalo la vita è semplice assapora ogni boccone Apri la tua mente apri le tue braccia e apri il tuo cuore alle cose nuove e Siamo tutti uniti nelle nostre differenze il tuo odio contro chi è diverso da te crea il muro della tua prigionia Chiedi alla prossima persona che incontri quali sono le sue passioni e condividi i tuoi sogni ispiratori con quella Viaggia spesso e quando ti perdi aiutati a ritrovare te stesso te stessa Alcune opportunità arrivano una sola volta Valutale La vita dipende dalle persone che incontri e dalle cose che crei con loro Quando spegni tutti i device e ti stacchi dal televisore esci ed inizi a creare Il pensiero crea La vita è breve o lunga dipende solo da te Realizza e vivi i tuoi sogni Indossa con gioia le tue passioni e liberati dal male da solo da sola Se non hai capito riascolta finché non rompi il guscio meglio la corazza mentale che ti hanno affoggiato con l'inganno Quella ti tiene prigioniero prigioniera Usa l'amore non la guerra Smetti di ascoltare gli altri Smetti di ascoltare le news E non credere a nulla di quello che ti dicono, ti hanno detto o ti diranno Questa è la tua vita Il pensiero è la tua vita È la tua vita Ma dalla tua vita Grazie.